Brindisi, cinci Ok, iniziamo bene Stiamo benissimo Ragazzi, ragazzi, ragazzi E' l'ora, potrebbe essere i miei momenti Andate a controllare Ciao Charlotte Che paura, ma siete pazzi Che ci fate a casa mia? Non ti ricordi, mi hai dato le tue chiavi No, non me lo ricordo Abbiamo fatto una sorpresa Ad Halloween, vieni Ad Halloween, ma non è ancora Vabbè, ma manca poco, forse Tadà, sorpresa Hai visto? Abbiamo messo tutte le decorazioni Questa bellissima piscina Per te, esatto Siete stati bravissimi Avete anche messo le mie patatine, un sacco di cose Tutto questo per te Vero, ragazze? Che bella sorpresa Vero, ragazze? Oh, ma siete pazzi? Ho i libri Nello zallo Charlotte, ancora non è finita Perché adesso Guardate, ho tutti i libri bagnati Ok Vabbè, avrei una vera Adesso andiamo a giocare Ma si ricontrano Ma che ti frega Sono libri Ma non ti sei accorta Che cosa c'è dentro la piscina Oddio, che schifo Ma voi siete impazziti Ti aspettiamo in casa Dobbiamo giocare al gioco della bottiglia Forza Su, Charlotte Non è la fallunga Andiamo a giocare Ok, vai Ragazzi, come faccio ad andare a scuola? Guardate È tutto bagnato Prova ad asfugarlo Come ci fa? E questo passato è bruttissimo Oddio, che schifo No, c'è i terpenti Dai, su, Charlotte Ma non ti arrabbiare Era solo uno scherzo Esatto, ma cosa va che sia Vabbè, andiamo a scuola Non te la prendere Dai, su, andiamo Ti cammi Vabbè, vieni, vieni Dai, era solo uno scherzo Charlotte Dai, non te la prendere Dai È solo uno scherzo Tranquilla E adesso Facciamo il gioco della bottiglia Ragazzi, come pretendete Di giocare al gioco della bottiglia Siamo tre femmine E due maschi Non ha senso Ma te, non ti preoccupare Si può trovare per la strada Intanto, patto a cambiare Vai Esatto Vai, andiamo Visto? Perché l'abbia risolto Adesso andiamo a cercare Una altra persona Sì Vediamo se passa qualcuno La vedo sigla, però C'è qualcuno? Allora Noi ci appostiamo qua Oh, perché mi sono capista Oddio, oddio Sì, mi schiava Come si chiama? Vai, vai Dicissimo Tipo che passa No, no Poi ci sono delle vertazze Vabbè Chi se ne frega Noi chiamiamoci Ciao Ciao Come ti chiami? Mi chiamo Elia Voi? Piacere Alessandra Molto piacere Piacere Margherita Ti volevamo chiedere Anche se non ci conosci Però è uguale Ti vuoi fare un video su YouTube? Sì Che tipo di video? Si gioca la bottiglia Si fa il gioco della bottiglia È una cosa molto veloce Divertente Ma non ci conosciamo neanche Ma sì Ma non ti preoccupare Ci conosciamo lì Su, via È una cosa molto scialla Tranquillo Va bene Basta che sia veloce Perché alle 6 ho da andare Va bene Perfetto Vai Allora andiamo Vai Andiamo Vai Ma dove dobbiamo andare? È qui la casa È qui Guarda Quindi ora Wow Come gira bene la bottiglia Però Secondo me Ragazzi Loro non riusciranno mai A trovare un ragazzo Soprattutto in strada Non verranno in spumo Ne sono quasi sicura Eccoci L'abbiamo trovata Chi avete trovato Scusate E ora lo vedrai E ora lo vedrai Puoi entrare Eccolo Ci sono riusciti È già Piacere Piacere Allora Bene Il gioco della bottiglia Visto che è casa mia Decido io Ok Il gioco della bottiglia Lo faremo in acqua Nell'acqua ghiaccia Ok No no Stai leggendo Senti tutti A casa mia Decido io Quindi Chi inizia a girare la bottiglia E chi passa qui Alessandra Alessandra vai Vai Beh ragazzi Iniziate Allora Chi gira la bottiglia Abbiamo detto Io vai Inizio io Alessandra Alessandra Gira pure Ah Elia Subito Va bene Allora Andate pure in piscina E bazzate No io ci vado In quell'acqua gelida Forse te non Dai ragazzi È così il gioco Porta Il gioco Il ragazzo nuovo Si basa con Alessandra Dai Dai E presto Baccio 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 Ok Pronti Oh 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 Ok Prossimo Basta Un'altra coppia Ma ragazzi È andato Allora Vediamo un po' Chi gira la bottiglia Margherita Margherita Vai Vai Ok Questa volta Voglio un bacio Lungo Profondo È bellissimo Guardate che è uscito In piscina Dai Un attimo Sì ragazzi È troppo freddo Ma cambia Un attimo Mi metto una maglia Già a vedere L'ora mi fa freddo Oh Ciao È gelida È gelida È gelida Ma che è? È gelida Pasciatevi Vai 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 L'acqua è gelida Fa freddo È freddo È freddissimo È freddissimo È freddissimo Ma è freddissimo Ma è freddissimo Ma è freddissimo Ma è freddissimo Devo uscire Devo uscire Fa freddissimo No ragazzi È freddissimo Acqua ghiaccia Io ho messo la felpa Freddissimo No ragazzi Allora Bene Giro io la bottiglia Questa volta Sì Proprio io Elia Oh Ok Quindi il ragazzo nuovo Dovrò baciare Bene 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 Nella caccialità Andiamo forza Ok Andiamo Ok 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 ci siamo Ci siamo Ok Ok Bene Ok Allora Quindi ci dobbiamo baciare Ok Allora Iniziamo Sì sì Ma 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 Perle di Oddio Ma Alessandro Mi faceva il nostro ruolo Fermi Fermi Piano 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 Ok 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 Che è appena successo A me A me Questo non piace E ho un'idea Allora Facciamo Io e te Una sfida Ok Chi mangia di più Che freddo Che freddo Che freddo Chi mangia di più Le patatine Eccole Ok Chi le mangia di più Vince E non torna a casa bagnato Eh qua no Va bene Allora chi perde Torna a casa bagnato Io sto morendo di freddo Muove Ok Ragazzi Leonardo biondo Si è deciso E ha detto Che chi perde E non riesce a mangiare Le patatine Più velocemente Torna a casa Tutto bagnato Esattamente Bene Prendete le patatine Ok Chi Tre Due Uno Via Vai Via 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 Elia sta perdendo Elia sta perdendo Ok Ok Elia sta perdendo Un pacchetto è finito Ok Ce lo stanno facendo Ok Elia Elia sta recuperando Leonardo biondo È diventato Aggressivo Leonardo biondo È diventato Veramente Molto Aggressivo Ok Stop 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 Ha vinto Uno Tre pacchetti Ok Ha vinto Leonardo biondo Elia Devi tornare a casa Tutto bagnato Non so cosa Di dire a tua mamma Comunque Volevo dirvi Che io non ho Non hai Baciato ancora Nessuno Ah E non ti sei Accompetato di Charlotte Allora facciamo anche i due round Non hai fatto niente Qualche problema Io non ho nessun problema Ma state calmi Va bene Ok Basta L'acqua è ghiaccia Sì parecchio Ok io entro Oddio Non finisce bene Elia ricordati che dopo questo round Vai a casa parlando Ok Stai a me Guarda Vai Allora Svegliamo un po' Oh Margherita Deve essere destino Oh Ho detto qualcosa Andiamo Destino proprio no Non credo Non è che si piace Oh È fredda È gelida È gelida Comunque a me piace veramente Cosa ci sono Non lo so Non ci posso Margherita Alessandra Hai visto Quanto si può guacciare C'è il berlo Sì Cosa guardi Non è che è arrivato il momento Di andarsene per lui Li vado a prendere le sue cose Guarda Da solo ci sono Non si è Non fa così con tutti Tranquillo Tu devi stare solo tranquillo Comunque puoi rimanere se vuoi Non mi preoccupare Va bene va bene Ma Cosa fai? Ok conto fino a 5 Dopodiché questa va in acqua Se lui non sparisce Ora Uno Non viene a prenderla Due Non me ne vado Ciao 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 Veloce Puoi tornare? No Buona serata Grazie Ciao Ciao Buona giornata Buona giornata